Ed omaggio musicale allo scomparso artista bolognese Lucio Dalla, serata da ricordare a Campomarino. Lungo percorso musicale dagli anni settanta con storie di casa mia, questo è amore del 2011, passando a Banana Republic in collaborazione con Francesco De Gregori e Ron. Stiamo parlando del cantautore bolognese Lucio Dalla, spesso ospite in estate alle isole Tremiti, scomparso sei anni fa. Un artista che ha lasciato una traccia indelebile nella musica leggera italiana degli ultimi trent'anni. Siamo una band che fa un omaggio al grande Lucio, per il quale noi abbiamo una passione radicata ormai negli anni. almeno io personalmente, anche qualcun altro di loro. Quindi faremo tutto un repertorio più... cominciamo con qualcosa di tranquillo e poi qualcosa anche di più allegro. Diciamo che non li facciamo annoiare. Quindi il prossimo pezzo è un pezzo reso famoso da Lucio insieme a Francesco De Gregori. Ed è un omaggio agli uomini di mare. Poi passa un cane che sente qualcosa e guarda vai insieme. E' un'altra parte che si fa un omaggio agli uomini di mare. Lucio Dalle è stato ricordato in un ampio repertorio musicale dalla band Atrio Vivo, formazione nata agli inizi degli anni Ottanta alla Loa Park a Campomarino.